Punizione di Braglia che accenna a toccare a Mauro, il rompe sabato, gran tiro e niente da fare per Borin che sfiora soltanto. Una pronta, generosa reazione nonostante debba rinunciare a Galparoli, perno dello schieramento difensivo per uno stiramento. I frilani attaccano con insistenza e qui è Zaninelli che salva su Miano. Il pareggio dell'Udinese, Tesser a Miano, rimpallo e Cinello è più svelto di tutti, uno a uno. Il Catanzaro a questo punto però non rinuncia, non si chiude a difendere il pareggio. Boscolo è il punto di riferimento di tutte le azioni della sua squadra. Qui Borin è bravo ad opporsi a Borghi. Sabato in azione, si destreggia tra un nugolo di avversari ma non può fare miracoli. Con tanti difessori intorno non li farebbe neanche Pelé. Il gol della vittoria di Friulani viene da Causio. Gerolin sulla destra, Cross e Causio insacca con un preciso colpo di testa. Ate Paolo.